Ecco, io credo che la vita sia preziosa, perché non puoi riviverla. Certo, puoi credere in una vita dopo la morte, se questo ti fa sentire meglio. Ma non significa che sia vero. Un giorno ti rendi conto che non resterai qui per sempre. E forse è proprio questo che rende la vita così magica. Un giorno mangerai il tuo ultimo pasto, vedrai il sole tramontare per l'ultima volta, o abbraccerai quella persona per te importante. Molto probabilmente non saprai che sarà l'ultima volta. Ed è per questo che dovresti fare tutto ciò che ami con passione. Goditi il tempo che ti viene concesso, perché è l'unica cosa importante che abbiamo.